Allora? Abbiamo finita, ce l'abbiamo fatta. È venuta bella. A me mi pare che vi siete. Bellissima. Facciamo vedere anche loro? Ne facciamo vedere? Dai dai. Dai. Prova del nove, eh? Aspetta, eh? Ma? Ma? Dai. Musica Licensing Reimagined Mi emoziono. Musica Licensing Reimagined Musica Licensing Reimagined Musica Licensing Reimagined Musica Licensing Reimagined Quasi fa uno. Ti viene, eh? Un po' di cagarella quando vai a togliere il nastro. Si, semmai si è venuto bene. Ha, è venuto bene, si è venuto bene. Musica Licensing Reimagined E poi anche due strati di scotch. Eh? Tre addirittura. Musica Licensing Reimagined Musica Licensing Reimagined Eh? Qui hai? Qui hai? Ok. Non c'è neanche troppa luce. Guardiamola fuori al sole. Adesso mi cade per terra. Con la frittata fatta. Ci siamo, eh? Direi proprio di sì, eh? Vai. Ora che si fa? Lo lucidiamo? Lo lucidiamo. Ci diamo un po' di lucido sopra, vediamo un po' come rimane. Ok. Allora, ora lucidiamo. Sì. Siamo? Non è colore, vero? No. Non è colore, vero? ti essa scuola. Artlist io music licensing reimagined non ce l'ha un tappo questa? stai registrando eh? ma non ce l'ha un tappo questa cosina qui? si penso di si per dindirindina ci metterò lo scorso siete pronti? et voilà music licensing reimagined no ma mi si commuovo eh è veramente bella adesso ci manca solo per guardare che è nuova artlist.io music licensing music overtime music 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 upbeat